Vespri di martedì, quarta settimana del Salterio. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Accogli, o Padre buono, il canto dei fedeli nel giorno che declina. Tu, al sorger della luce, ci chiamasti al lavoro nella mistica vigna. Or che il sole tramonta, largisce agli operai la mercede promessa. Da ristoro alle membra e diffondi nei cuori la pace del tuo spirito. La tua grazia sia pegno della gioia perfetta nella gloria dei santi. A te sia lode, o Padre, al Figlio e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Come canteremo i canti del Signore in terra straniera? Sui fiumi di Babilonia, là sedevamo piangendo al ricordo di Sion. Ai salici di quella terra appendemmo le nostre cetre. Là ci chiedevano parole di canto coloro che ci avevano deportato. Canzone di gioia ai nostri oppressori. Cantateci i canti di Sion. Come cantare i canti del Signore in terra straniera? Se ti dimentico, Gerusalemme, si paralizzi la mia destra. Mi si attacchi la lingua al palato se lascio cadere il tuo ricordo, se non metto Gerusalemme al di sopra di ogni mia gioia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Come canteremo i canti del Signore in terra straniera? A te voglio cantare, davanti agli angeli, Dio mio. Ti rendo grazie, Signore, con tutto il cuore. Hai ascoltato le parole della mia bocca. A te voglio cantare davanti agli angeli. Mi prostro verso il tuo Tempio Santo. Rendo grazie al tuo nome per la tua fedeltà e la tua misericordia. Hai reso la tua promessa più grande di ogni fama. Nel giorno in cui t'ho invocato, mi hai risposto. Hai accresciuto in me la forza. Ti loderanno, Signore, tutti i re della terra, quando udranno le parole della tua bocca. Canteranno le vie del Signore, perché grande è la gloria del Signore. Eccelso è il Signore e guarda verso l'umile, ma al superbo volge lo sguardo da lontano. Se cammino in mezzo alla sventura, tu mi ridoni vita. Contro l'ira dei miei nemici stendi la mano, e la tua destra mi salva. Il Signore completerà per me l'opera sua. Signore, la tua bontà dura per sempre. Non abbandonare l'opera delle tue mani. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te voglio cantare davanti agli angeli, Dio mio. Gloria a te, Agnello immolato, a te potenza e onore nei secoli. Tu sei degno, Signore Dio nostro, di ricevere la gloria, l'onore e la potenza, perché tu hai creato tutte le cose, per la tua volontà furono create e per il tuo volere sussistono. Tu sei degno, Signore, di prendere il libro e di aprirne i sigilli, perché sei stato immolato e hai riscattato per Dio con il tuo sangue uomini di ogni tribù, lingua, popolo e nazione, e li hai costituiti per il nostro Dio un regno di sacerdoti e regneranno sopra la terra. L'agnello che fu immolato è degno di potenza, ricchezza, sapienza e forza, onore, gloria e benedizione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria a te, Agnello immolato, a te potenza e onore nei secoli. La parola di Cristo dimori tra voi abbondantemente. Ammaestratevi, ammonitevi con ogni sapienza, cantando a Dio di cuore e con gratitudine salmi, inni e cantici spirituali. Mi colmerai di gioia, Signore, alla tua presenza. Mi colmerai di gioia, Signore, alla tua presenza. Festa senza fine, alla tua presenza.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Mi colmerai di gioia, Signore, alla Tua presenza. Manifestaci la grandezza del Tuo amore, Onnipotente Santo è il Tuo nome. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della Sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele, suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Manifestaci la grandezza del tuo amore, Onnipotente Santo è il tuo nome. Acclamiamo e invochiamo il Cristo che dà forza e vigore al suo popolo. Nella tua grande bontà, ascoltaci, Signore. Cristo, sorgente inesauribile di fortezza, sostieni la nostra fede in mezzo alle prove della vita. Illumina e guida con il tuo spirito i legislatori e i governanti, perché promuovano costantemente la giustizia e la pace. Tu che hai sfamato le folle nel deserto, insegnaci a condividere le nostre risorse con chi è privo del necessario. Fa che gli uomini politici non si chiudano nella ricerca egoistica del benessere e del prestigio nazionale, ma abbiano a cuore il progresso e l'ascesa di tutti i popoli. Dona vita a risurrezione ai nostri fratelli defunti, quando verrai per essere glorificato in tutti i credenti. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Raccolti alla tua presenza, o Dio, invochiamo la tua misericordia. Fa che risuoni sempre nel nostro spirito la divina liturgia che celebriamo con le nostre voci. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie e buona serata.